Avremmo avuto due importanti esponenti della poesia romena. Purtroppo la situazione in Romania dal punto di vista del Covid non è messa molto bene e si sono entrambi ammalati. Adesso stanno bene, quindi hanno superato il Covid abbastanza tranquillamente, ma sono in quarantena, quindi non sono potuti essere qui fra di noi. E, peccato, perché entrambi sono un po' le due facce di una stessa medaglia, perché sia Valerio Stancu che Ion Diaconescu sono dei personaggi anch'essi molto poliedrici, sono direttori di festival e poeti in proprio. E Valerio Stancu in particolare da molto tempo si occupa di poesia e di letteratura a 360 gradi, è anche prosatore, saggista, anche editore in proprio, e si occupa di traduzione di poeti contemporanei. È direttore del Festival Internazionale Europoesia Iași, in Romania, appunto, e per i tipi, ancora una volta, dei Quaderni del Bardo è freschissimo di stampa il suo ultimo libro di poesia tradotto in italiano, Eresia per un giorno perso, che peraltro ho curato personalmente. Eresia per un giorno perso è un titolo che contiene un po' tutte le caratteristiche della poesia di Valerio. È una poesia molto approfondita, complessa, ricca anche questa di simbolismi e di accenti onirici molto evidenziati, che si polarizzano attraverso proprio questi due temi, eresia da una parte e un giorno perso dall'altra. I giorni persi sono molto quelli della memoria, del tempo passato, e dell'irrecuperabilità della vita che ormai se n'è andata da una parte. E dall'altra, eresia allude ad una religiosità molto contrastata, molto forte e intensa, che non è mai interamente risolta in una direzione dottrinale, ma neanche in una direzione esclusivamente filosofica. E legge Valerio Stancu, nostro... eccolo qua, Marco. Valerio Stancu, volo di uccelli ciechi. Il giuramento è solamente un volo di uccelli ciechi. Ma ti giuro, il mio sonno, ahimè, mi brucia gli abiti dell'assenza che hanno spinto la mia carne verso il nulla. Nel cavo del tuo ventre ho sigillato l'ombra delle mie ultime speranze. La speranza delle mie ultime ombre, le ombre e le speranze, volo di uccelli ciechi.